essendo una nave abbastanza normale che vada in mare. Il mare, com'è naturale, è quasi perfetto, immobile, piatto, sta lì sempre uguale. La nave ha anche un motore, ed avendo un motore non sa dove va ma continua ad andare. Avanti, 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 si può spingere di più, insieme nella vita a testa in su. La nave è sopra la nave, a parte le masse sono tutti presenti gli amici e i parenti. Oh, manca solo il nonno, povero nonno, vabbè. Per tutti c'è un buon trattamento, ognuno al suo posto nel proprio recinto, mi sembra anche giusto. Prima classe, seconda classe, terza classe, e poi gli albanesi, i negri, gli ebrei, i rom. No, i rom no, dai. La nave è una nave di classe, il legno del ponte dipinto di bianco è molto elegante. Ma che bel ponte che abbiamo, è tutto bianco, tutto dipinto di bianco, ma che bello bianco. Non ho mai visto una nave rossa. Un po' volgare, effettivamente. Avanti, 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 si può spingere di più, insieme nella vita testa in su. Sul mare la nave biancheggia, così suggestiva, un fascino strano anche quando beccheggia. È un fascino che di dentro... Mi sento poco bene. Ma basta distrarsi la mente, usare il cervello, pensare un istante a qualcosa di bello. Ci devo pensare a qualcosa di bello che mi distragga, che mi faccia passare mal di stomaco. Penso alla mia ragazza. Ecco, sì. Sì, Maria, bella. Ecco, la vedo. La mia mano scivola sui suoi capelli. E poi va giù. E poi sulle sue spalle. E poi va giù. E poi la mia mano scivola sul suo seno. E poi va giù. Ed ancora più giù. Mi torna tutto su, tutto su. Il mare, com'è strano il mare, non è che non senta la sua poesia, ma mi fa vomitare. Devo pensare a qualcosa di triste, devo pensare a un dolore, sì, un dolore enorme. Al nonno, il povero nonno, sì, col nonno ha sempre funzionato, adesso quando mi concentro penso al nonno. Mio nonno morì tragicamente nell'80, come Romolo Valli. Ero molto affezionato, era anarchico, alto, bel portamento, col fiocco, i baffi. Aveva sposato la zia di una biscugina, l'Elvira, se la ricordo. Che vita, povero nonno. Ogni tanto spariva. Bevitore, gran bevitore. E il fegato, a un certo punto il fegato. A pezzi. Spapolato. Putrefatto. Sto male, nonno, sto male, nonno, che fai? Mi torna al vomito, devo resistere, non voglio essere il primo, devo resistere! Avanti, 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 si può spingere di più, insieme nella vita testa in su. Il mare è un po' troppo vitale, la gente si sbianca ma fa resistenza, non vuole star male, pensate al nonno! Sul ponte che è fatto a tre piani, in terza, in seconda, chi prima si sentono rattoli strani, da quelli prima non me l'aspettavo però. Il mare diventa più grosso, dai piani di sopra su quelli di sotto si vomita addosso. Sì, una battaglia che cresce, quelli di prima vomitano su quelli di seconda, quelli di seconda su quelli di terza, lo scontro è sfrenato, violento, la gente rimanda, reagisce, boccheggia. Un prete esorta a volersi bene, poi si inginocchia e vomita anche l'anima. Un carabiniere mi viene, allora io mi puntello, cerco di vomitare verso l'alto, ma non ci arrivo. Quelle di sopra sono meglio, ci sporgono per vomitare sugli altri. Una vera cascata, una violenza, un rovescio di filamento, uno scroscio di conati. La nave è tutta piena di vomito, tutto un vomito, un vomito. Dai, dai! Avanti, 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 si può spingere di più, insieme nella vita testa in su. Avanti, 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 si può spingere di più, insieme nella vita testa in su. Avanti, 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 si può spingere di più, insieme.